Le ragazze da 14 a 16 anni è sempre più facile, no? Perché sono meno esperte sul fatto dell'amore. Allora è facile arrivare al punto dove vuole arrivare l'uomo, no? Allora tu fondi il tuo rapporto con la donna sull'inganno. Ecco. E fin da ragazzini si insegna al maschio, no? Di dire sei maschio, vai. Cioè le prime donne che vedi, se non le fischi dietro, che uomo sei. Le ragazze di 18-19 anni non sono d'accordo, almeno tutte quelle che conosco io, ad usare gli anticoncezionali. Perché? Specialmente il preservativo, perché si sentono considerate come delle p***e. Perché se arriva al matrimonio vergine, c'hai un ricordo del matrimonio. Che il maschietto sia già così maschilista da aver paura di passare per femmina è un fatto che ritrovo, ma anche a 5 anni e 6 anni. Gli anni 70 portarono con sé grandi cambiamenti sociali, come la legislazione sul divorzio e sull'aborto, ma anche un cambiamento nei comportamenti sessuali tra i giovani. Si diffusero i rapporti prematrimoniali e la verginità perse valore anche per le donne. L'età media in cui le donne avevano il primo rapporto scese a 19 anni, contro i precedenti 20-22 anni. Negli anni 70 la separazione tra vita sessuale e riproduzione stava diventando sempre più netta. Le scoperte mediche e scientifiche sui metodi anticoncezionali e abortivi permisero alle donne di rapportarsi in modo nuovo col proprio partner, affermandosi sempre più come soggetto autonomo e indipendente. Il rapporto sessuale è sempre un problema, direi, per tutte le coppie, no? Cioè perché c'è sempre la paura, i tabù, tante cose, no? Che non ci dovrebbero essere secondo me, ma di fatto ce li abbiamo. Cioè anche se si dipinge la nostra generazione come qualcosa di estremamente libero, di estremamente, non so, noi facciamo l'amore dalla mattina alla sera, secondo tanti. Invece questo non è affatto vero. Cioè io non parlo a livello personale perché sono un po' sfigato e basta, no, tutt'altro. Cioè io direi che sia, cioè un problema che tocca molti ragazzi, no, questo. Il fatto che la nostra generazione non è affatto tanto liberata come si crede. Abbiamo ancora tanti preconcetti sbagliati, secondo me, però che non riusciamo tanto a levarceli. Cioè non riusciamo a levarceli anche perché forse la famiglia ci ha impostato in una certa maniera, la società ci imposta in nella stessa maniera, direi. Comunque, cioè direi che questi tabù, questi preconcetti, così ci sono ancora anche in questa generazione. C'è un'età prima della quale non bisogna avere rapporti sessuali con un ragazzo, almeno completi, o no? Sì. Appunto, allora, secondo te? Per me sì, c'è un'età, cioè almeno un limite. Fino a una certa età è meglio non avere, cioè una cosa non la trovo giusta. Allora, perché si è ancora piccolo e non si capisce ancora certe cose. Poi invece da una certa età, quando è che si è piccoli? Fino a quanto si è piccoli? insomma, fino a 18 anni, 19 anni, così io penso che sia ancora immaturi per quelle cose. Le ragazze da 14 a 16 anni è sempre più facile, no? Perché sono meno esperte sul fatto dell'amore. Allora è facile arrivare al punto dove vuole arrivare l'uomo, no? Se invece prende la ragazza sui 18 anni, è già esperta, sa qualcosa, magari che non l'ha fatto, l'ha sentito dire da qualcuno, no? Allora è più difficile arrivare al punto che l'uomo vuole. Allora tu fondi il tuo rapporto con la donna sull'inganno. Ecco, sì. Cioè quello che penso io. È quello che va. Il ragazzo va bene fino a che così va insieme alla ragazza, ha un rapporto fisico. Quando i problemi si complicano, se è un ragazzo un po' maturo, che è un po' strano, ti aiuta, se no ti lascia dove sei. Se rimangono gente c'è il fatto dell'aborto, se no, se la famiglia non vuole, si sposa uno. Cioè usano la donna un po' come oggetto, la usano e poi la lasciano. Prima di, quando una coppia decide di fare l'amore, prima ne parla. È logico che parlando la donna conosce che intenzioni ha l'uomo. Naturalmente non è che quello di fare l'amore è una cosa che deve fare subito, ci vuole tempo. Io non sono italiana, cioè sono qui come insegnante. Ma non soltanto, cioè io sono qua in Italia per un anno per studiare per conto mio. Secondo me non si può avere un rapporto d'amore, cioè vero, se non è un rapporto uguale. Il ragazzo può avere dei rapporti, anzi la mamma non se ne cura minimamente, sarà anche contento perché è bello avere un ragazzo cosiddetto giusto, che ha tante ragazze, che ha tanti è il classico Don Giovanni, mentre se la ragazza fosse così sarebbe definita volgarmente una p***ana. Non c'è mai stata un'educazione, cioè fin da ragazzini si insegna al maschio, no? Di dire sei maschio, vai.
Cioè le prime donne che vedi, se non le fischi dietro, che uomo sei. Risponde che la verginità fino al matrimonio è un concetto per voi ancora molto importante? Per me sì. Perché se arriva al matrimonio vergine, c'hai un ricordo del matrimonio. Il rigido controllo sociale sulla sessualità femminile si stava deteriorando e i rapporti non erano più finalizzati unicamente alla formazione di una famiglia e alla procreazione. Si arrivò così a fine anni 60 che solo il 10% delle donne arrivava vergine al matrimonio. Negli anni 70 per gli uomini l'età media del primo rapporto rimase pressoché stabile rispetto al periodo precedente, sempre intorno ai 18-19 anni, ma invece di avere il primo rapporto con donne più grandi, non vergini e a volte prostitute, la tendenza era ad averlo con una ragazza della stessa età e spesso in una relazione di coppia. Ammettiamo che io un domani avrò una ragazza. Comunque, ragazzi, so che lei ha già avuto dei rapporti con un altro ragazzo, io non gli vado contro se ne una cosa, perché è logico che se l'ha fatto con quel ragazzo l'ha fatto perché gli voleva bene, ora se l'ha fatto con quello lì, come potevo essere quel ragazzo lì, potevo essere io. Di anticoncezionali non se ne parla mai, vabbè che in casa di sesso non se ne parla mai, no? È una cosa ancora tabù che non si sente. Quindi io dico, vabbè, si fanno riforme su riforme per la televisione, no? A questo punto, visto che è veramente un problema che scotta, un problema reale, non si potrebbe fare cioè, si pubblicizza tante cose, pubblicizziamo anche gli anticoncezionali, no? Le ragazze di 18-19 anni non sono d'accordo, almeno tutte quelle che conosco io, ad usare gli anticoncezionali. Perché? Specialmente il preservativo, perché si sentono considerate come delle p***. O fare la marcia indietro, dice lui. Se può, se non può, niente. Ci sono ragazze giovani che voi conoscete, tra le vostre amiche di questa scuola, che sono rimaste incinte molto giovani? Sì. Quanti anni è rimasta incinta? È a 16. È una ragazza a 15 anni, ha avuto un rapporto con un ragazzo di 23 anni, no? Insomma, adesso ha avuto il bambino. C'è qualcuna di voi che si può definire oggi in questo momento innamorata? Che ha il coraggio di dirlo, io sono innamorato. Come? Penso che tutti siamo innamorati, è un'età la nostra che se non si ha l'amore non è niente, o quasi niente. Ah, dimmi, cos'è l'amore? È una stronzata, oggi ti posso dire. Cioè, in questa società posto per i sentimentali, diciamo, non c'è. Nel 1975 il primo disegno di legge sull'educazione sessuale in classe venne proposto dal Partito Comunista. L'anno dopo ritentarono i giovani socialisti, proponendo l'istituzione di un Consiglio Superiore della Informazione ed Educazione Sessuale. Il testo recitava: non è ammissibile l'imbarazzo degli adulti, la loro tendenza a rifiutare un dialogo che i giovani vorrebbero aperto e cordiale. Il problema dell'educazione sessuale bisogna intanto definirlo, cioè non è informazione sessuale. L'educazione investe tutti i rami, per cui un momento educativo è anche quello dell'educazione sessuale. Noi non siamo, come collegio di educatrici, favorevoli, ai cartelloni che danno solo l'informazione. Semmai è un momento di conversazione, di discussione col bambino e soprattutto siamo orientati a rispondere alle domande che vengono dal bambino, perché quando un bambino fa una domanda vuol dire che è maturo per ricevere una risposta adeguata. Bisogna anche chiarire questo, l'educazione sessuale non è solo quel che riguarda il sesso, la nascita, eccetera, ma anche l'accettazione del proprio sesso e di certi ruoli donna-uomo. Mio figlio, che è qui a quest'asilo, ha una forte sensibilità della differenza tra maschio e femmina. A differenza di quel che sembra, io sono ancora stamattina, ero sorpresissimo di vedere che non vuole mettere, mio figlio ha 6 anni, non vuole mettere certe scarpe perché i suoi amici gli dicono che è una femminuccia. Vieni un po' qua. Ma cosa ti sei messo addosso? Mi fai vedere? Cos'è? È un pugnale. Questo è un pugnale, lo so, ma questo vestito, cos'è questo vestito? È per le femmine, ma sarebbe... e lui se l'ha messo. Come? Non ho capito. È per le femmine, ma lui se l'ha messo. Ma cos'è, una vestaglia? No, il vestito che ha fatto la mia madre. E si possono vestire anche le femmine. Sono i trasferimenti. Perché l'hai levato? Perché l'hai levato? Perché? Mi dici perché? Perché non vuole essere una femmina.
I tabù e i ruoli esistono, continuano ad esistere nonostante tutta la fatica e il lavoro che si fa. Cioè bisogna partire dall'idea che i tabù forse non sono neppure eliminabili, diciamo che adesso la differenza di ruolo tra maschio e femmina non è un tabù, però che il maschietto sia già così maschilista da aver paura di passare per femmina è un fatto che ritrovo, ma anche a 5 anni e 6 anni. Si è fatto un gioco ultimamente. I bambini ritagliano delle schede e incollano dei giocattoli su certe schede. Poi si chiede ai bambini di scegliere il gioco preferito. E poi dopo si commentano perché, non so, tu che hai scelto la bambola, credi che il maschietto non sappia giocare della bambola, oppure tu che hai scelto, che so, la lotta, credi che non lo sappia fare la bambina? Qui cosa è successo? Chi fa la pipì? Chi fa la pipì? La bambina. Ma questa è la mamma? Sì. Lucia? No, è la bambina che gioca con le bambole. Come? È la bambina che gioca con le bambole. La bambina? E i maschi giocano con le bambole? No, con Perché? le macchinine. Perché? Perché di sì. Perché di sì? Perché gli piacciono le macchine. A te ti piacciono le bambole? No. E le macchine? A te ti piacciono le macchine? No. Tasca. Le bambole? Sì. A te ti piacciono le macchine? Sì. E le bambole? Sì. Io quando sono venuta, cioè ho portato le Lei è un bambine... insegnante o una madre? No, una madre. Le bambine in questo asilo sono stata molto felice perché ho visto che le maestre erano molto aperte anche sui problemi sessuali dei bambini. Però quello che ho notato che pur essendo così aperto, come diceva anche la Teresa, il fatto che ci siano altre persone che magari questa libertà in famiglia non ce l'hanno. Per esempio mia figlia viene a casa, ma oggi c'era il tale che mi voleva vedere il sedere e così, però non lo dice più come magari lo dice a me a casa, che tanto non fa nessuna meraviglia, lo dice con un certo malizia, rispetto, e la piccolina che ora ha 3 anni dice anche lui me lo voleva vedere, e si nasconde così, insomma. Noi insegnanti ci imbattiamo quotidianamente nella malizia dei bambini, cioè è un dato di fatto, fa parte appunto della cultura popolare che i bambini si trasmettono tra loro, ma questo non ci crea nessun problema, cioè anzi ci permette di sdrammatizzare momento per momento questa loro provocazione, perché i bambini ci provocano costantemente e noi proprio con la naturalezza e la serenità cerchiamo, perlomeno dove non riusciamo a debellare la malizia, di non determinare sentimenti di colpa, perché penso che la nostra generazione abbia sofferto terribilmente dei sentimenti di colpa. Mio figlio ha quasi 4 anni, malgrado che a casa siamo liberi, come hanno detto gli altri, cioè lui credo che non è convinto assolutamente di essere, del suo proprio corpo, cioè, almeno dal punto di vista sessuale, cioè, che in fondo è quello importante. Quindi lui regolarmente spoglia sua figlia chiamando gli altri che vengono a vedere, eccetera. Insomma, ai primi tempi era una cosa normalissima, solo che ha avuto c'era una cosa che durava un po' troppo a lungo. Per esempio Patrizia che cosa gli dice? Perché Diego a me mi dice sempre, si lamenta. sai, oggi ho visto il buco di Patrizia, ecco. basta. Ecco. Ma io vorrei sapere che cosa... Si lamenta che Diego vuole sempre vedere la cicciona e io mi stanco. Se lei dice così... Sì, e dico no, tu non farla vedere, se no prendi il raffreddore. È vero che i bambini sono maliziosi nel guardare le bambine e viceversa. È anche vero, e per me è un mistero, che c'è anche una affettività, un rapporto affettivo tra bambini e bambine che è diverso che non tra bambino e bambino e bambina e bambina. Mio figlio a 4 anni si è innamorato perdutamente di una bambina di 3 anni, non aveva nessuna intenzione di avere rapporti sessuali con questa bambina, si guardavano, giocavano con le macchinine, era un rapporto intensissimo e quando questa bambina lo ha piantato per un altro bambino, lui ne ha fatto un dramma che da Jacopo Ortis era melanconicissimo, noi eravamo nel dramma totale, noi genitori a seguirlo, a regalargli dei giochi, arrivare alla furbizia a noi di regalargli dei giochi che potevano attrarre l'attenzione dell'altra bambina per non vederlo così desolato. Poi sono esperienze che si cancellano a memoria, che sono drammaticissime secondo me, perché lì si entra il discorso del sesso in senso drammatico,
cioè del bambino che scopre prima di poter concentrare il proprio affetto su una persona sola, che non appartiene alla famiglia, che è diversa dall'ambiente nel quale lui si colloca normalmente. Come avete risolto il problema della nomenclatura? Perché ha una sua importanza, cioè dice il pisellino, la passerotta, poi dopo loro sentono altri nomi, perché i bambini captano tutto. Quindi come spiegate questa? Ma in genere, se capita, diamo la nomenclatura esatta di queste parti del corpo. Diciamo, sì, quella cosa che tu chiami pisellino si chiama pene, quella cosa che tu chiami pistolino si chiama ancora pene, e quella che tu chiami passerottina si chiama anche vulva. Cosa dice lui? Tu lo sai cosa dice? No. Tu lo sai cosa dice? Tu lo sai cosa dice? No. Tu lo sai cosa dice? Tu lo sai cosa dice? Tu lo sai cosa dice? Sì. Cosa dice? Fammi vedere. Che non dice Gianni che noi due siamo uguali, invece dice Lucia che non è vero. Perché? Perché dalla vagina si vede. Cosa si vede? Che questo qua non è uguale a questo. Questo cos'è questo? È Gianni. È Cioè? il pene questo, e questa qua è la vagina. Ho capito.